Conoscete gatecanto, è una coppia canteria, ascoltarli è un vero incanto, soprattutto la mattina. Uno a bagola da basso, l'altro a miaia da tenore, occhio al rischio di collasso, per i deboli di cuore. Son portati al melodramma, all'algerica giubbasta, fanno scene per la cacca, per la cacca, per la mamma. Gatecanto, son le stelle, casa lunga il firmamento, quotidiani ricordi, che ragenta nel tormento. I fabbiani fanno malo, graffiare in grosso filamone, l'interpretazione grande, sentra un po' solo con le corde. Sono comunque eccezionali, questo è tutto e questo è il fatto, da morire dei fatti mali, mi come c'ha negato.